Tanto, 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 tantissimo tempo fa, quando tu non eri ancora nata, la mamma era bellissima, la più bella ragazza di tutto l'invelo. E io... facevo di tutto per farla arrabbiare. Perché? Beh, perché quando si arrabbiava era ancora più bella. A volte mi sembra soltanto di riuscire a distruggere tutto quello che ho vicino. In silent screams, in wildest dreams, I've never dreamed of this. This love is good, this love is bad, this love is a lie back from the dead, oh. These hands had to let it go free, and this love came back to me, oh. A rivederci, ragazzina! Come hai potuto sopportare di vivere con questi dubbi sull'uomo che avevi accanto? Lo amavo. E lo amo ancora. Ed eccolo l'errore più grande. Non mi sono fidato di lei. Devi fidarti di me. Lei che fino alla fine, capite? Fino alla fine, ha avuto fiducia in me. Cominci a conoscermi un po' troppo bene, ragazzina. E mi piace quello che vedo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E poi è arrivata Clara, con tutta quella voglia di vivere. Quel coraggio assurdo. Io finalmente ho capito che cosa significa amare qualcuno. arda. it's lost it's lost it's lost it's lost your kiss my cheek i watched you leave your smile my ghost i fell to my knees and you're young just run but you come back Mi sei mancato, ragazzina Non lo sono più Per me sempre Io non so se mi uscire mai qualcosa di buono Ma se tu continui a sorridere così A me va bellissimo